Sopralluogo nella prima parte della mattinata di oggi del governatore del Veneto Luca Zaia nella zona più colpita dal disastro del Rio Ru secco di San Vito di Cadore. Accompagnato dal Corpo Forestale dello Stato ha voluto di persona verificare come già all'indomani della frana le ruspe siano incessantemente al lavoro per liberare i bacini di contenimento nell'eventualità dovesse muoversi nuovamente il fronte di terra e sassi. Vedo che le operazioni di rimozione materiale stanno continuando e con questa ovviamente attenzione che abbiamo avuto con questo drammatico segnale ovviamente siamo eventualmente pronti per intervenire anche a valle. Detriti che la sera di martedì hanno spazzato via l'intero piazzale della seggiovia con auto e 4 persone. Di queste solo una turista ceca di 43 anni, è sopravvissuta miracolosamente, mentre il compagno 56enne che lei stessa ha riconosciuto ieri pomeriggio è stato ritrovato un centinaio di metri più a valle, devastato dai 20.000 metri cubi tra rocce e sassi precipitati a valle. Solo oggi pare si sia risaliti anche alla nazionalità delle altre 2 vittime recuperate oltre l'abitato di San Vito. Sarebbero 2 turisti tedeschi, un uomo e una donna adulti, identificati dall'incrocio dei documenti recuperati vicino ai corpi e da una targa, l'unica al momento senza relativa automobile, probabilmente dilaniata dai massi rotolati a valle. Cadrebbe quindi l'ipotesi della presenza di una minorenne e questo fa capire quanto sia difficile il riconoscimento di quei corpi. Fin qui la cronaca, mentre sul fronte interventi importante la firma di oggi in Consiglio dei Ministri a Roma per investimenti sulle opere di prevenzione e contenimento idrogeologico annunciata ieri dal Ministro dell'Ambiente Galletti. Un nuovo piano in cui che ammonta a 1.200 milioni, di cui 600 milioni sono già disponibili e vanno a finanziare le opere che sono più avanti nella progettazione, chiaramente fra tutte quelle opere che rappresentano un rischio per il nostro Paese, quelle più emergenziali.